Sì di now, sì di now, sì di now, sì di now, oh yeah Sì di now, sì di now, sì di now Sì di now, sì di now, sì di now Sì di now, sì di now, sì di now Non mi sento più di definire la Famous un'organizzazione, più che altro un progetto Abbiamo intenzione di far crescere Reggio Calabria a livello musicale, porteremo sempre nuovi artisti, artisti sempre più importanti Questa è la nostra seconda uscita stagionale Abbiamo organizzato questa seconda data con il pagante Non siamo soli di riportare lo stesso artista ma era d'obbligo dopo il successo di quest'estate Siamo molto felici di com'è andata la serata, dei numeri che anche questa volta ci hanno dato ragione Vorrei ringraziare l'intera proprietà della Luna Ribelle, Carmelo e anche Giampiero I quali ci hanno permesso di organizzare una stagione così tanto importante Ringraziamo anche il nostro nucleo di direzione artistica, la Famous Art, tutta la nostra grande famiglia, tutti i nostri PR Il nostro Magic Vocalist Ciao a tutti, buonasera a tutti Il pagante è mattinero, pure dopo l'aster del Monegro Sotto cassa integrazione, cambia nazione o lavora in nero Yahoo, I swear, dimmi, dimmi, dimmi dove cazzo è l'aster Bevo Malibu e guardia alle danze, ballo finché non mi sento più le gambe Aspettavamo un iPhone 6 Per farci selfie in Blu-ray Ciao, siamo il pagante Un saluto speciale A sitinao.it Tutti i messi a tu Sitinao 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 Yeah